Ma quanto mi costi? Nessun remake di un famoso tormentone pubblicitario in voga nei primi anni 90, ma la realtà dei fatti in tema organizzazione, feste di piazza, sagre paesane e affini. Oggi come oggi mettere in moto una manifestazione tipica bisogna pensarci parecchio. Tra carte, marche da bollo, visite mediche, 626, marasma burocratico, il conto lievita alle stelle che porta un netto calo nel ricambio generazionale all'interno di proloquio, comitati, festeggiamenti paesani. Della serie, ma siamo pazzi? Io presidente o membro del consiglio? Ma lascia stare, ma chi me lo fa fare? Automaticamente, fino a quando il vecchio regge, la festa continua, ma una volta giunto al termine della carriera per sopraggiunti limiti d'età, il problema si materializza meglio del magma di un vulcano. D'altronde l'organo statale succhia il sangue meglio del conte Vlad per mantenersi in vita. Negli ultimi anni lo stesso vede in queste forme di vita italiane un buon habitat dove riprodursi. La matematica non è un'opinione, non resta che gustarci ancora per poco le ultime feste di piazza tra un ballo col casché, una costata di manzo da 850 grammi e una buona birra caduta nel massimo splendore di quel tipicamente friulano tramandato di generazioni in generazioni nel corso dei secoli. Amen. Era lì che voleva volare, l'uccellino nella comare. A questo punto che cosa avreste fatto voi nei panni della comare?